Attenzione! Battaglione! Popolazione! Pautatevi a qua! Pautatevi a là! Sentitevi a me! Faccielo parlare! Io ho fatto la seconda! Chi è in paese ha cambiato? Quanta rifletta che ha trovato? A Napoli a Bello nulla ha trovato! Che stiamo a vedere di sperare! Continua! A presto! A presto! A presto! Popolazione! A facciare un barcone! E' arrivato a San Reggioimo! S'ha trovato di una bella canzone! Quanto è bella che uno signorona che ho un buon barcone! Ti ha fatti? Oltre i pazienti al mare ti siete a cantare c'è? Ti ha fattiermelo! Ho fatto questa parlata e le mani facendo la bella scioccata E noi ci facciamo prendere un po' le gambe E io sono per lucinare la cera, ciotrula e più ciotrula E da cera sono pronti costruendo la ciotura e il divertimento a tutti questi belli signori Buonasera, buon anno, non giuriamo che abbiamo fatto un anno Questo non è altro che il prologo della canzone di Cezza, contrasto matrimoniale fra Polcinella e Lucrezia Detta Cezza, la moglie di Polcinella Che devono e non vogliono dare in sposa Vicenzella a Don Nicola Paxic, uno studente calabrese E questo è il nostro canale, la moglie di Polcinella e Lucrezia di Paxic, uno studente calabrese Il mondo è bello, il mondo è bello, il mondo è bello. Il mondo è bello, il mondo è bello, il mondo è bello. Il mondo è bello, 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 il mondo è bello. Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.